Ciao a tutti, io sono Su e io Giù. E siamo Su e Giù. Ciao a tutti. No, ma non va bene. Ah, la sei ha fatto. La reazione, stai, stai, stai. Stai, stai, stai. Non si stai adesso di mezzo, bolleta. Sì, stai, stai. Sì, stai. Dai, tu hai detto, uno, due, tre. Dai, lo taglio. Due, tre. Giù, ve lo dice. Tu dici, che cazzo? Adesso, ma salì dentro. Se non lo dico io, vai. Grazie a tutti